Fatti in Basilicata Qua potete osservare delle bandierine molto strane Abbiamo Francia, Germania, Italia e poi America, Inghilterra e Russia, Spagna Siamo a Matera Ok, che cacchio, bellissimo Bellissimo Belle le bandiere là Comunque è bello Belle Allora Portogallo, Italia, Romania Portogallo, Italia, Romania, Belgio Quella dovrebbe essere Malta e Cipro Ok Qua sono le altre Germania, Francia, Spagna, Grecia Corriando lì a terra Che bello Ok, non so voi Ma qua ci sono delle scarpe appese E me ne sono appena accorta perché vi volevo far vedere il bel panorama Ma ci sono delle scarpe appese Non è la prima volta che ci vengo ma è la prima volta che registro un bel video Scusate se riprendo così Che bello Vedete che riprendo male E' successo una cosa al braccio oggi Poi c'ho pure la stecca Quindi Guardate che bella questa strada Figata Dove ti giri e ti volti? C'è una chiesa Non posso mangiare ma è tutto chiuso Ma che posto turistico è? Vi dico soltanto che qui dietro c'è un'altra chiesa Bella però Tutti quelli che ci passano da vicino sono cibo Sto passando cibo E stiamo ritornando al punto di prima Perché non sappiamo dove dobbiamo andare Anche se sono anni che continuiamo a venire qua Ogni volta che vediamo il piume caldo E niente E quindi visto che siamo affamati sono le due E il primo che ci passa davanti per noi sarà cibo Aspettate aspettate Viste che quella è tutto cibo Appena finito di mangiare ho mangiato la lasagna E guardate un po' E niente Siamo sotto Ma adesso dobbiamo passare sotto Aspettate Ok guardate E sotto com'è Che bello questo Ovviamente questa è la prima volta Dopo tutte le volte in cui ho fatto Questo paese Questa città Tutte le volte in cui ho venuto Questa la prima volta Questa scalinata Voglio farvi vedere la bellezza Guardate che bello Voglio fare tutte le cose più professionali Ma vedete Vorrei dire Quest'anno mi stai andando di merco Mi sono presa il covid E sto qua Mi sembra veramente di camminare dentro il presepe Veramente Camminare Guardate che bello Qua c'è un presepe Matera Guardate che bello Velo caccioso Ehm Lì sto C'è una cosa Lì sopra Bellissimo Mamma mia Fisco il senso di una goccia qui Però c'è un buco Ci sono tanti Ma che cazzo C'è un piccione sopra la testa di questo santo Poi c'è la chiesa E c'è una madonna Sono entrati in questo bar Che tiene tutti i cosi I cosi attaccati al soffitto C'è un po'